L'hotel Joe Wine Area e Jazz Area di Perugia vi accoglie in prossimità del centro storico su una delle colline più verdi della città, in un luogo facilmente raggiungibile dalle più importanti vie di comunicazione, una struttura unica ed originale, in parte a tema musicale e in parte cantina. Tutte le camere sono dotate di aria condizionata, tv satellitare, sky, cassaforte, tutte con lettori cd e la maggior parte con poltrona massaggiante. Wi-Fi area gratuita nei locali comuni di tutto l'albergo. Un ampio parcheggio, palestra, piscina, vasca idromassaggio e solarium completano l'offerta. Un importante centro benessere a soli 20 metri dall'hotel permette agli ospiti di rilassarsi dopo le intense giornate di lavoro o quelle di svago. Il ristorante enoteca Gioarte e Vini è da tempo punto di riferimento nazionale dell'associazionismo enogastronomico, sede condotta Slow Food, oltre 2000 etichette di vini, specialità ombre e selezione di birre. Grazie a tutti.